e per l'ultima volta guarderai quel cancello nero consumato da mani d'argilla, trascinando le tue stanche membra. Come te, manichini di pelle, non più umani, forse figli di un dio minore, occhi sbarrati su indefinibili cocci di volto, bocche oranti, mani che implorano pietà, nella tragica follia di menti perverse. Considerate se questi siano uomini, da cotanta crudeltà annichiliti, sotto un cielo che piange. Considerate se queste siano donne, senza capelli, senza nome, della loro maternità svuotate, non più madri, spose, figlie, ora solo numeri e basta. Ormai la ciminiera è spenta, non più vedrai quel fil di fumo grigio che acre sporcava il cielo, con pennacchi di corpi straziati. Non più sentirai quell'odore di morte che ogni giorno la tua miserevole vita accompagnava senza tregua, e tu, rassegnato, aspettavi solo di morire. Aneliti di libertà che si frantumavano contro quel filo spinato, mentre volti amati riaffioravano nel cuore, frammenti di un passato, echi di amori lontani. Vai, non voltarti indietro, non più fumo nero, né baracche putride, né pezzi ammuffiti di pane. Vai, ma non dimenticare. Ora volgi gli occhi al cielo, è pulito, senza nuvole. Sei libero, libero. Assapora finalmente il profumo di questa giornata memorabile. E sorridi alla tua rinascita come un bimbo che alla vita in grembo sta.